Ribera che sembra più intraprendente in questi primi minuti, Savoia che si difende con ordine, prova poi a colpire di rimessa, perde il pallone Savoia, attenzione, Erbini la conclusione, palla fuori di pochissimo. Nono del primo tempo, Savarese per Nasso, ancora Savarese che si accentra la sua conclusione, palla sull'esterno della rete, Licata per Montalbano, va il numero 7, si ferma il suo sinistro, cross per Cortese, stop, tiro, palla in curva a sud, errore clamoroso di Cortese a due metri dalla porta di Vitiello, ha sparato alto, bastava centrare lo specchio. la porta e sarebbe stato l'1-0 per il Ribera. Distanza ragguardevole, fischia d'apice, parte Guarro, la sua botta deviata dalla barriera e Lingua Glossa la tiene. Montalbano in zona tiro, Montalbano si salva, Vitiello alla garella con il piede sinistro. Ligreci con le mani, primo tempo che volge al termine, Palazzo fermato da Viscido, Montalbano per il Ribera, Padulano gli soffia il pallone, attenzione, Padulano la conclusione, rete, Savoia in vantaggio con un gran gol di Padulano al 44esimo, fanno feste i tifosi del Savoia. un gol bellissimo di Padulano da circa 30 metri, un sinistro potente e preciso che si è insaccato alla sinistra di Lingua Glossa. Casisa in zona tiro contro Nasso, la botta di Casisa, palla fuori di pochissimo. Lingua Glossa Subito il rilancio per Cortese, colpo di testa a servire a Omolade, arriva Licata a sinistra, attenzione, palla a gol per il Ribera, Licata, Vitiello, Licata! clamoroso errore sotto porta di Licata con Vitiello a terra, ha fallito il tap in vincente, Giovanni Licata, maglia numero 2, punizione Montalbano, ecco il suo tiro cross, palla in area di rigore, si salva Vitiello, altra super parata del portiere del Savoia, altra chance di bere a Omolade, palo, attenzione, rete, anzi no! si salva Vitiello, clamoroso al Novara, ennesima espulsione in questa stagione per l'allenatore del Ribera, Totò Bruccoleri, Montalbano, attenzione, chance importante per il Ribera, poi Licata, alza un campanile, Erbini, la palla è buona, Montalbano, rete! Montalbano ha segnato il Ribera con Montalbano, 1 a 1 il punteggio al 32esimo, Montalbano ha sfruttato una indecisione della difesa del Savoia e con un tiro preciso di sinistro che si è insaccato all'angolino alla sinistra di Vitiello ha ristabilito la parità. Guardino, palla in avanti per Cortese, attenzione, Cortese esce Vitiello, la porta è vuota, traversa e palla sul fondo, Ribera vicinissimo al 2 a 1 con Cortese.